Salve a tutti, allora io oggi è Virginia De Gregorio, siamo qui per fare una cosa Semplicemente ragazzi ho fatto un regalo a Virgi Pensavo mi avessero... No Io ho fatto un regalo a Virgi e oggi siamo qui per vedere il regalo di acqua, c'è un regalo molto speciale Però Viggi mi serve che tu fai una cosa perché sennò lo senti e fai ahhh ho capito Questa senta tipo il rumore che è Ok Allora devi mettere, no, si, si Metti l'uffetto, metti l'uffetto Ok E in più questo è anche bendato, no, che si ha speso Bene, così e poi la stringo con la faccia Ti scrive sempre Tipo quelli che rapisco Quelli che esistono Sì, oh aspetta, non sto a prendere la valigia Sì, ti prego Mi serve l'ansia, sì, mi serve l'ansia Oh, ferma Fermà Allora, ti stoppo tanto la musica Ok, Virgi, allora Armio 3 Ti do io la bend Ok Verso l'alto Dal basso verso l'alto, ok Dai, ho paura Oh, sei uno scherzo, sei un'altra Poi Veloce Toi Auu Ho visto subito Ma Ah, ma è scurio, ti odio Ragazzi, questa è la sorpresa a Virgi Oh, io avevo detto che era uno scherzo Io l'avevo detto Che schifo Ah, che schifo Ragazzi, io li voglio bene Virgi, io li voglio bene Lo sai Dai, Virgi Ah, questo Che schifo Vi aiuto a pulire gli occhi Sì, sì Ragazzi, segnalatela dappertutto Io vi odio Vieni, vieni, vieni Ti metto Vieni qui Vieni qui Auu Mi avete una tutta in bocca Mi è entrata tutta in bocca Vieni, Virgi Vieni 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 C'è la gnoccolona Dai a Dai a me Virgi, che vuoi dire per questa sorpresa? Fai chifo Ma come fai chifo? Voi ce l'ho organizzata, tutto bene È stata settimana che ce l'ho organizzata, sta cosa Prima di me Oh, Virgi C'avevi detto prima, se era uno scherzo E tanto gli staccia quando i capelli, però Virgi, raga, ma Virgi, raga Cioè, raga, ma quante gnocca, Virgi, così Virgi, non ti piaci? Non ti piaci? Guarda che buona che sei Guarda, no E niente, ragazzi Guarda che mi hai fatto pure a me Sono una bufo Ah boh, niente, ragazzi Io posso dire anche che questo scherzo a Virgi È completato Virgi si è divertito abbastanza Sì, sì Di te ho detto Non te mette la maglietta con le pigiama Guarda che te sei fatto Tu non mi hai detto niente Eh, beh, guarda che ti ho detto Virgi, cambiate dopo Tu non mi hai dato l'ascorto Non mi hai detto niente Adesso di sta muta E sei pure stupida Perché me ci hai creduto Brava, Virgi Sei molto, sei molto Sei molto Sei molto sveglia Io te l'ho detto Adesso non lo scherzo Ti ammazzavo Adesso chiudi il video Che ti ammazzo Virgi, sei una buonazza Guarda che bella coscia Mamma mia Mamma mia, ragazzi Poi guarda Questa scottatura Cioè, guarda che mi ha fatto La maglietta Cioè, io non so È capitata la faccia tua Io, sì, io Poi le mie di Certo Lei ha fatto il casino Ma io Vabbè, niente, ragazzi Io concludo qui il video Spero che questo prank Ebbico Ho finito malissimo Segnatela Vi sia piaciuto? E niente Sotto in descrizione Vi lascio anche il link Tercani a testa bufa Che mo' pensa La togliesi Ma schiuma Dai, così E lui Io, ragazzi Vi ricordo di lasciare like Da questo video Virgi, quanti like vogliamo In questo video? Uno Zero Dai, quanti like vogliamo In questo video? Facciamo centomila like Così, lo faccio pure Lo scherzo Sì, vabbè Ragazzi, facciamo venticinquemila like Per questo prank No, centomila E dopo Io faccio un altro scherzo La stasola Sottotitona Sì E niente Ragazzi, mi raccomando Storchani a tutti quanti Sono in netto Il link sotto In descrizione E niente Ragazzi, mi raccomando Ci vediamo Sì, ciao belli Ho capito tutto Ciao Ciao